Allora, stasera hanno scelto un conduttore diverso per aprire questo show, dunque sono molto orgoglioso di essere qui per dare il via a questo buon varietà. Allora, si chi è? Chi è che piange? Pronto? Ma c'è qualcuno che piange? Sono io! Ah, lei chi scusi? Che vota! Eh, vabbè. Presidente, succede. Che botta. Eh, vabbè, non sa dombri. Non li posso lasciare un minuto da sole? Eh, vabbè, non mi sa rabbia, Presidente, noi stavamo iniziando. Stavamo iniziando. Non pianga, su ora, no. Non mi sento il caso. Povera la tizia, povera la tizia. Ma come cavolo farà ad arrivare alla fine del mese? Beh, ci arriva, non si preoccupi, ci arriva, Presidente. Fis a pia, lo voglio. Eh, lo so. Tutte le feste si porta in via. Eh, adesso? Vabbè. Tutto rosso, è diventato tutto comunista, la me Milano. La me Milano, la me Milano. Su a Milano, lo so. Chi ha votato Fis a pia, non è figlio di Maria. Eh, pure. Andiamo con tutti i proverbi. L'Egitto, chi sei tu? Baldini. Eh, vabbè, non ti conosco. Fatevi divertire stasera, vi prego, fatevi in varietà. Faremo del nostro meglio, Presidente. Varietà. Rosso, rosso, rosso. Ma no, che rosso? Il tricolore mi è diventato rosso, rosso e rosso. Ma no. Il Milano è rosso e rosso. Ma no, Presidente, non sarà. Credibile, non potevo pensare. Quando mi hanno detto il risultato, mi sono messo le mani nei capelli, ma ne ho trovati solo il 44,89%. Vabbè, Presidente, possiamo iniziare ora? Iniziate e fatemi divertire. Faremo del nostro meglio, grazie. Non pianga. Li dà dei valori. No, adesso cosa c'entra? Eh, grazie. Iniziate, crebio. Allora, signori, dal teatro, se però mi fai iniziare, grazie. Comunisti. No, perché c'è? Vedo comunisti comunque. Eh, lo so, però si calmi. Guardi la platea, guardi la platea. È una parola, è una lampada bronzata. Sono usciti tutti stasera. Ah, vabbè, non è vero, non vedo nessuno. Sì, guardi bene, che ce ne sono tre o quattro lì. Ah, sì? Sì. Va bene. Corca paletta. Inizio, inizio. È calmo, grazie. Inizio, bandiera rossa. Eh, allora, se continua, guarda l'inizio. Signori, dal teatro Sistina in Roma e in diretta su Radio 1, Fiorello presenta Buon Varietà.